guardo e vivo la solitudine della collina la bellezza senza fondo del mare all'orizzonte le vigne che mi circondano mi regalano mille sfumature come un'opera di Monet la terra che mi accoglie vorrei essere sempre come te vecchio lì seduto sotto l'azzurro cielo del sud come un dio che si sente eternamente vivo vorrei vedere ad ogni alber il lavoro duro di chi ti ama e ti accudisce seminare nel vento il polline dei tuoi fiori affinché anche il mondo intero possa sentire l'armonia della primavera tu vecchio olivo albero dei sogni hai fatto crescere in me lo stupore dell'antico e la speranza del futuro terra terra mia fatta di vigne e di olivi di vino e di olio di lacrime di sudore di gioia e tenerezze sazia la mia gente sazia la mia famiglia sazia la mia famiglia sazia le scoche la mia famiglia si Grazie.